Buongiorno a tutti e bentrovati, anche oggi siamo qui dagli studi di Radio Piave a Belluno per il consueto appuntamento con la rassegna stampa curata dai giornalisti dell'Amico del Popolo. A farvi compagnia oggi ci sono io, Martina Reolon, e oggi, che è martedì 22 settembre, il tema principale affrontato dai quotidiani è ovviamente quello delle elezioni. Domenica e lunedì si è votato sia per il referendum per il taglio dei parlamentari, si è votato in diverse regioni tra cui il Veneto e in provincia di Belluno anche in 8 comuni per il rinnovo dei sindaci e dei consigli comunali. Qualche anticipazione sui risultati l'abbiamo già data ieri anche sul sito www.amicodelpopolo.it, per esempio il fatto che il vincitore delle elezioni regionali è Luca Zaia, che quindi si conferma presidente della regione del Veneto. Ha vinto in tutta Italia il sì al referendum per il taglio dei parlamentari, pur con delle differenze sul territorio nazionale. Andremo poi a leggere come è andata nello specifico in provincia di Belluno. E poi ancora a Voltago, purtroppo a Voltago Agordino, la unica lista in gara per le comunali non ha sfondato il quorum, non è arrivata al 50% e quindi per il secondo anno arriverà il commissario, nessun sindaco. Altra notizia di interesse bellunese è il fatto che Luca De Carlo è stato eletto senatore. Ma adesso andiamo a leggere appunto i quotidiani per vedere quelli che sono gli approfondimenti e anche diversi dati in più in merito ai risultati delle elezioni. Partiamo dal Gazzettino che dedica la prima pagina ovviamente con un titolone: Zaia trionfa e oscura la Lega. Veneto, il governatore riconfermato con il 76,2% e la sua lista ottiene il 45,6%, il triplo del Carroccio. L'autonomia primo obiettivo, non ho nessuna ambizione nazionale, assicurato Zaia. Il Movimento 5 Stelle fuori dal Consiglio. Nella prima pagina del Gazzettino c'è anche un'infografica con i dati del Ministero dell'Interno che mostra i risultati del referendum e poi quello delle elezioni. Il referendum a livello nazionale ha avuto un'affluenza del 53,8%, il 69,6%, quasi 70% ha votato sì al taglio dei parlamentari e il 30,40% ha votato no. E poi c'è una proiezione, proiezioni RAI sul voto nelle regioni. È stato a livello nazionale un 3-3, in quanto 3 regioni se le ha aggiudicate il centrodestra ed altre 3 il centro-sinistra. In Veneto stravince Luca Zaia con il 76,2% e quindi viene riconfermato. In Liguria riconfermato anche Giovanni Toti con il 55,5%, riconfermato in Campania Vincenzo De Luca con il 64,7%. Nelle Marche si cambia schieramento, sale il centrodestra con Francesco Acquaroli che ha ottenuto il 51,2%, la Toscana resta in mano al centrosinistra con il 48,2% di Eugenio Ciani e in Puglia sempre centrosinistra 46,6% Michele Emiliano. C'erano 3 liste candidate. Altri lanci dalla prima: referendum, vince il sì 69,6%, così il voto rafforza il governo regionale 3-3, abbiamo detto. Toscana, Puglia e Campania restano al centro-sinistra. Andiamo quindi all'interno per vedere un po' di approfondimenti. A pagina 2 c'è un'infografica che mostra in base alle province i voti che sono stati ottenuti dai 9 candidati a presidente della regione del Veneto. Come dicevamo, il totale della regione per Luca Zaia è del 76,24%, a Belluno è stato votato dal 77,78%, quindi un po' sopra la media regionale. Arturo Lorenzoni, il candidato del centrosinistra appoggiato da 5 liste, tra cui quella del PD, ha ottenuto 16,8%, a Belluno è stato votato dal 15,40%, in questo caso un po' meno della media regionale. Enrico Cappelletti, candidato del Movimento 5 Stelle, votato per il 3,3%, a Belluno il 2,67%. E poi ancora Daniela Sbrollini, Italia Viva 0,61% a livello regionale, 0,69% in provincia. 0,62% per Simonetta Rubinato, che a Belluno ha preso l'1,11% di voti. Patrizia Bertelle 0,62%, quindi come potete vedere da Daniela Sbrollini in poi, compreso anche Enrico Cappelletti del Movimento 5 Stelle, percentuali piuttosto residue.
Patrizia Bartelle ha ottenuto il 0,62 e lo 0,79 in provincia, Antonio Guadagnini 0,52 in provincia, 0,83% totale della regione, e poi ancora Paolo Benvenu con l'1,03% in provincia di Belluno e lo 0,80 media totale regione, 0,90% per Paolo Girotto e non pervenuto il dato di Belluno. Il titolo del Gazzettino a pagina 2 è Zaia 3, mai nessuno come lui. Il governatore uscente ottiene il voto di 3 veneti su 4, record di 50 anni di storia delle regioni, e fa ombra a Salvini. Cambia la geografia politica, all'opposizione supera la soglia di sbarramento solo il centrosinistra, 16%, mentre il Movimento 5 Stelle rimane fuori. Andiamo quindi a guardare qualche altro dettaglio. I veneti sono andati a votare, questo è un dato importante, emergeva già domenica e lunedì, anche se non con percentuali elevatissime, ma calcolando appunto che siamo in una pandemia legata al Covid, le persone non hanno avuto paura di andare a votare, altro che paura del Covid, si legge infatti, altro che timore di ammalarsi ai seggi, affluenza del 61% contro una media nazionale del 57%. Alle urne per mandare a casa Zaia, ma che per dare un segnale, forse non era questa l'intenzione degli elettori, ma curiosamente quello che risulta da una prima lettura del risultato elettorale: Zaia era Veneto, gli altri sono comparse. Per quanto riguarda il domani, si potrà anche puntualizzare che tutti i candidati delle 3 liste che sostenevano Zaia, compresa la lista veneta autonoma, erano composte da leghisti. Questo è vero, ma i leghisti veneti in Veneto hanno votato Zaia, non Lega, e non solo loro. Continuiamo a leggere. Un voto per il Veneto, tra me e Salvini non c'è alcuna contrapposizione, quello che ha detto Luca Zaia nell'intervista. Il governatore: l'esito mi dà grande responsabilità e adesso l'autonomia, la giunta non sarà monocolore leghista ma terrò conto del risultato, ha detto Zaia. Lista Zaia replica il Carroccio, agli uomini del presidente 24 seggi e altre 9, alla Lega Salvini, frenata Fratelli d'Italia e Forza Italia stenta, all'opposizione solo 10 posti, fuori il Movimento 5 Stelle. L'articolo in questo caso è di Angela Pederiva. C'è una prima stima, quindi non ufficiale, non definitiva, come precisa Paolo Feltrini, responsabile scientifico dell'Osservatorio elettorale del Consiglio regionale, anche perché il cervellotico meccanismo di distribuzione dei resti e calcolo delle preferenze chiederà almeno 7-10 giorni di verifiche da parte della Corte d'Appello. Quindi si può già prefigurare un pochino quella che sarà la composizione del nuovo Consiglio. Andremo poi infatti a leggere anche per quanto riguarda il bellunese come saranno distribuiti i seggi. Spuntano così i primi nomi degli eletti, scrive anche il Gazzettino, ma solo nelle province dove la situazione a tarda sera era abbastanza chiara. Nel Trevigiano sarebbero riconfermati gli Zaiani, Silvia Rizzotto, Alberto Villanova e Sonia Brescacin, con la novità di Roberto Bette con l'ingresso del leghista Marzio Favero. Nel veneziano dovrebbe rifarcela la Dem Francesca Zottis, nel bellunese stravincerebbe l'uscente zaiano Giampaolo Bottacin e in Polesine potrebbe restare il leghista Cristiano Corazzari. Continuiamo e andiamo a leggere un commento del centrosinistra di Lorenzoni. Vado avanti, opposizione costruttiva, era appunto il candidato del centrosinistra. 5 liste lo appoggiavano come appoggiavano il candidato, come ce n'erano 5 che appoggiavano il candidato Zaia. La coalizione a 16%, ma il candidato presidente nella sua Padova supera il 30%. Dove mi conoscono ho avuto un buon risultato, ma Zaia ogni sera era in TV, ha detto Lorenzoni. Ho fatto oggi il tampone, risultato negativo, ora attendo secondo controllo. L'unica buona notizia per Arturo Lorenzoni arriva dai medici dell'ULSS Euganea, che lo stanno monitorando quotidianamente dopo la positività al Covid riscontrata il 4 settembre. Per il resto, quella del candidato del centrosinistra è stata una giornata interminabile ed estremamente difficile. Ancora in isolamento domiciliare, incollato al computer e al cellulare, già alla prima proiezione il professore ha capito che la soglia del 20% sarebbe stata difficilmente raggiungibile. Un commento di Lorenzoni: è stata una campagna difficile, sono mancati tempo e fondi per farmi conoscere a sufficienza, ma il mio percorso è appena iniziato e io vado avanti, farò
un'opposizione costruttiva, ha detto. La nota con la posizione ufficiale arriva pochi minuti prima delle 23, quando ormai il risultato è delineato e nelle varie sedi elettorali l'attenzione è già tutta concentrata sulle sfide interne tra i candidati per le preferenze. La renziana Sbrollini dice delusione, ma il progetto continua, e l'autonomista Rubinato sostiene che il centro-sinistra era impreparato, il suo movimento politico si attesta attorno all'1%, lo avevamo detto fin dall'inizio, spiega, la nostra era una start-up che coglieva l'occasione del voto regionale per avviare un progetto politico e prima ancora culturale, dice la candidata Rubinato. Il Movimento 5 Stelle, esclusione shock, oltre 10.000 voti in fuga, tracollo di consensi rispetto a 5 anni fa, in questo caso parliamo di dati a livello nazionale, e per quanto riguarda Venezia, la regione, Guadagnini e Bartelle lasciano il Consiglio regionale. L'indipendenza del Veneto svapora, la sinistra resta fuori dal nuovo Consiglio regionale come i Novax. La sfida impossibile dei candidati presidenti dei piccoli partiti alla prova del voto conferma le previsioni, tutti sotto l'1%, ben lontano dalla soglia di sbarramento del 3%. Nessun consigliere regionale, e bocciati 2 uscenti, vale a dire Antonio Guadagnini e Patrizia Bartelle. Antonio Guadagnini, Partito dei Veneti, e Patrizia Bartelle, Veneto Ecologia e Solidarietà più le civiche. Andiamo avanti, i dati del referendum. Sì al 67%, dato nazionale ovviamente, regionali finisce 3-3, Toscana e Puglia al PD. È un titolo che abbiamo letto anche prima. Con quasi il 70% dei consensi al referendum vince il sì, alle regionali invece, almeno sulla carta, vincere è l'equilibrio. Dietro il sostanziale pareggio tra centrodestra e centrosinistra c'è però molto di più. Il 3-3 nasconde un consolidamento della posizione del PD. Oltre all'annunciata vittoria dello sceriffo Vincenzo De Luca in Campania, i Dem sono infatti riusciti a tenersi stretti anche Puglia e Toscana, regioni che fino alla vigilia erano rimaste al bilico. Andiamo avanti e leggiamo, andiamo proprio alle pagine che riguardano la provincia di Belluno per appunto vedere nel dettaglio come sono andate le cose, come sono andate le votazioni nel nostro territorio regionale. Preferenze, Bottacin straccia tutti, questo è il titolone di apertura. L'assessore supera quota 8.000, Zaia oltre il 77%, a Cortina Rocca Colla intorno al 90% e nel centro-sinistra tiene il PD. C'è anche un'infografica che mostra i voti, le preferenze, la percentuale raggiunta dai diversi candidati a presidente della regione in provincia di Belluno, le abbiamo lette poco fa. C'è, come si può vedere, un leggero scarto poi anche tra il comune di Belluno e la provincia. Per esempio Luca Zaia in comune di Belluno ha totalizzato 70,32%, a livello provinciale il 77,64%. Per quanto riguarda Arturo Lorenzoni è il contrario, una percentuale più alta per il comune di Belluno con il 21,97%, mentre in provincia si è fermato al 15,58%. Tornando alle preferenze, Bottacin straccia tutti, si legge, Luca Zaia stravince a Belluno come nel resto del Veneto, anzi supera il 77% dei consensi, la sua lista è al 50%, mentre quella della Lega resta sotto il 15%. E questo lo fa a Belluno dopo Treviso, che diventa così la seconda provincia del Veneto per il presidente della regione, che a Cortina sfiora il 90%, a Colle e Rocca lo supera. Un successo che lascia agli altri le briciole, la coalizione di centrosinistra di Lorenzoni si ferma al 15,5% e tiene solo il PD. I 5 Stelle di Enrico Cappelletti superano di poco il 2,5% e fra gli altri soltanto Simonetta Rubinato e Paolo Benvenu ottengono una percentuale superiore all'1%. Fra le preferenze spicca l'assessore uscente Giampaolo Bottacin, che va oltre quota 8.000 preferenze, mentre resterà fuori il consigliere uscente della Lega Franco Gidoni. C'è poi un lungo approfondimento che va dalle pagine 2 alla pagina 13. Dicevamo prima ancora, niente quorum, a Voltago resta il commissario. A Voltago, a Gordino, nuova fumata nera per la seconda volta consecutiva in poco più di un anno, con una percentuale di votanti pari al 43,15%. Il quorum ha avuto la meglio. Nemmeno in questa tornata elettorale Voltago è riuscita a eleggere un sindaco. Ne esce così sconfitta la monolista capeggiata da Giovanni Soppelsa, che confessa: il risultato finale è stato un po' doloroso, ma guardo avanti. Intanto a Voltago torna il commissario
segretario Antonio Russo. Per quanto riguarda il Parlamento, De Carlo torna come senatore. Perso il seggio alla Camera per un errore di conteggio dei voti, Luca De Carlo ritorna in Parlamento come senatore. Una carriera politica sull'ottovolante, quella del sindaco di Calalzo di Cadore, che ieri è uscito vincitore dalle elezioni suppletive nel collegio 9 di Verona. La fotonotizia di copertina: il virus, allarme Covid, test rapidi a Belluno, Borca e Livana, scrutatori con la febbre, fermi 3 seggi. Andremo poi a leggere di cosa si tratta. Elezioni, vincitori e sconfitti, i dati bellunesi, nessun calice alzato, brinderemo solo a risultati finali. In casa Lega, oltre al buon risultato di Bottacin, si attendono i conteggi finali. A giocarsi il secondo posto è il sindaco di Selva di Cadore, Silvia Cestaro, e Scardanzan, ma sembra favorita la prima. Senza Lazzi e Frizzi, senza calici alzati al cielo, la festa nella sede della Lega per Salvini in via Masi Simonetti mostra i toni della sobrietà. Aspettiamo i risultati ufficiali, poi apriremo il frigo, precisa il segretario sezionale di Belluno Paolo Luciani. Un nome è già praticamente fatto, si tratta di quello di Giampaolo Bottacin, che ha messo in saccoccia in provincia di Belluno il maggior numero di preferenze, dicevamo circa 8.000. Poi per quanto riguarda gli altri, per il secondo posto, vista la legge elettorale regionale, la questione è più fumosa perché il sistema si basa su calcoli percentuale sulla roulette dei resti. Dietro a Bottacin nella lista Zaia c'è Silvia Cestaro, sindaco di Selva, e in casa Lega il più votato è invece Stefano Scardanzan davanti a Gidoni e Facchin, sindaco di Tambre, Oscar Facchin. Solo oggi si capirà a chi finirà il seggio. Proprio Gidoni, commissario provinciale della Lega, commenta: è evidente che la bastonata sonora l'hanno presa i 5 Stelle, ma solo un'improbabile congiunzione astrale li farà andare a casa, dice Gidoni nell'articolo di Daniela De Donà. Fratelli d'Italia prima nel centrodestra, avanti i sindaci Svaluto Ferro e Scopel. L'articolo è di Federica Fante. Il nuovo centrodestra del Veneto parla la lingua di Fratelli d'Italia, più di quella di Forza Italia. Dopo la Lega di Salvini c'è il partito di Giorgia Meloni, seguito da quello di Silvio Berlusconi. I candidati con il maggior numero di preferenze sembrano essere Pierluigi Svaluto Ferro per Fratelli d'Italia e Dario Scopel per Forza Italia, ma i dati sono ancora parziali. Il PD spera nei resti, la lista ha tenuto ieri quartier generale anche nella sede del PD. Il deputato Roger De Menec ha seguito lo spoglio con i suoi in via del plebiscito. Dopo la valanga Zaia, l'auspicio per oggi è che un loro candidato venga ripescato. L'articolo è di Davide Piol. Il PD esce a testa bassa dalle elezioni regionali, ma la partita non è ancora conclusa. Se la poltrona del governatore del Veneto era in qualche modo già prenotata, lo stesso non si può dire dei 2 posti riservati ai consiglieri che rappresenteranno la provincia di Belluno a Palazzo Balbi. Uno sarà quasi sicuramente affidato all'assessore uscente Giampaolo Bottacin, ma sull'altro c'è un grande punto di domanda e potrebbero esserci degli interessanti colpi di scena. La legge elettorale si chiama Flipper, ha spiegato sorridendo il parlamentare bellunese Roger De Menec. Ieri sera ha seguito lo spoglio delle schede dalla sede del PD in via del plebiscito a Belluno, insieme alla segretaria provinciale Monica Lotto e a qualche affezionato. Grandi assenti, 5 candidati: Edi Fontana, Maria Teresa De Bortoli, Fabio Candeago, Cristina De Donà, Adis Zatta. Chi per un motivo, chi per un altro, alla fine non sono riusciti a raggiungere la sede provinciale del partito. Con i voti pieni entra, abbiamo già letto, Giampaolo Bottacin, gli altri con i resti, ma bisogna vedere come saranno spalmati nel territorio regionale. Alle 19 di ieri sera in provincia di Belluno la conferma di Zaia era già al 79%, siamo in linea con quello che ci aspettavamo, ha chiarito De Menec, però al di là della valanga Zaia, le liste di partito che tengono siamo noi e la Lega. Al netto della lista Zaia siamo il secondo partito, quindi ora si attendono poi quelli che saranno i nomi dei nuovi consiglieri. Uno c'è già, come dicevamo, ma si spera, il centrosinistra spera di riuscire a inserire un suo consigliere. Ieri sera è stato difficile, quasi impossibile, raggiungere telefonicamente i candidati bellunesi del PD. Silenzio assoluto dal favorito Adis Zatta, che era impegnato nel Consiglio Comunale di Feltre e alle 22.35 aveva già ottenuto 1565 voti. Fuori gioco anche Maria Teresa De Bortoli,
Edi Fontana ha invece espresso la sua soddisfazione per lo spoglio di Limana, dove il PD è arrivato quasi al 20% di preferenze. Stiamo aspettando i risultati finali, ma in provincia stiamo reggendo, ha detto Fontana. Il Bard, a sostegno di Simonetta Rubinato: per noi è stata un'esperienza politica molto costruttiva, un raggruppamento che, anche molto prima dello scrutinio di un numero consistente di sezioni, non si nasconde dietro attese strategiche e affida a Marinella Piazza, una fra i 4 candidati bellunesi, proprio commento. Poco dopo le 19 la percentuale di preferenze raccolte oscilla attorno allo 0,8%. I Verdi puntano a entrare in Consiglio, attenzione a strutture e grandi eventi. La lista era capeggiata da Luigino Tonus, che accetta di esprimere un commento anche se manca molto prima che le bocce siano ferme, tanto che il suo partito, parte della coalizione del centro-sinistra a sostegno di Lorenzoni, nel corso della telefonata passa dall'1,8 all'1,9% per poi riscendere di nuovo. L'articolo è di Giovanni Santin. Altri titoli: Zaia senza rivali e Bottacin il re delle preferenze, lo abbiamo già letto prima. Tanti voti anche per il sindaco di Selva. Per la seconda piazza la sfida è tra Zatta del PD e Cestaro, lista Zaia, sindaco di Selva, si legge nell'articolo di Andrea Zambenedetti. Poi ci sono delle infografiche con tutti i dati relativi ai voti in provincia di Belluno, suddivisi per ciascun comune e in base alle e in base anche alle liste che hanno corso, oltre che i candidati presidente. Andiamo avanti, leggiamo la pagina che riguarda l'elezione di Luca De Carlo. L'ex deputato De Carlo ora è diventato senatore. Il sindaco di Calalzo vince le elezioni suppletive nel collegio 9 di Verona, stracciando gli avversari. Baratterei la mia vittoria in agrodolce con la caduta di un governo che ci porterà nel baratro. L'intervista è di Loredana Marsiglia. Esce dalla porta della Camera per un incredibile sbaglio nel conteggio dei voti e rientra da quella del Senato in una coincidenza di tempi e situazioni che danno corpo all'idea di un destino preordinato. Luca De Carlo, ieri allo spoglio ultimato, ha incassato la sua rivincita alle elezioni suppletive a Senato nel collegio uninominale numero 9 di Verona, chiamato al voto per sostituire Stefano Bertacco, scomparso il 14 giugno. Lui, Cadorino Doc, ha battuto i candidati di casa del PD e dei 5 Stelle. E così l'ex onorevole, coordinatore regionale di Fratelli d'Italia, nonché sindaco di Calalzo, diventa senatore, unico in Italia ad aver occupato i 2 rami del Parlamento in un'unica legislatura. Nel taglio basso di pagina c'è anche un articolo di Giuditta Bolzonello, che ha raccolto le reazioni in paese a Calalzo di Cadore. Il paese esulta e prepara la festa, se lo merita è uno che si impegna. Calalzo festeggia, il sindaco senatore Luca De Carlo, già parlamentare, conquista lo scranno a Palazzo Madama ed è quasi certo che batte un record. Nella stessa legislatura passa da deputato a senatore, i suoi compaesani stanno già pensando a come festeggiarlo al meglio al suo ritorno a casa. E poi ci sono appunto raccolti i commenti di diversi calaltini e anche gestori di locali dell'albergo più blasonato della zona, il Bella Vista, e poi della Botte del Re. Battuto dal quorum doloroso, siamo a Voltago. Si sono fermati al 43,15% i votanti a Voltago. Il candidato unico Giovanni Sopelsa pensava di farcela, ma ora guarda avanti. Il municipio verso un nuovo commissariamento, l'aspirante sindaco, situazione prolungata che non fa bene al paese. A Voltago nuova fumata nera per la seconda volta consecutiva in poco più di un anno, con una percentuale di votanti pari al 43,15%, il quorum ha avuto la meglio. Nemmeno in questa tornata elettorale Voltago è riuscita a eleggere un sindaco per il mancato raggiungimento del 50% più uno dei votanti. Mi spiace per l'affluenza insufficiente, dice Giovanni Sopelsa, l'unico candidato, ma sono comunque fiero di averci messo la faccia e di essermi messo in gioco a favore del paese. Una doccia fredda in qualche modo attesa, ma non fino in fondo. Con i componenti della lista e i nostri sostenitori, spiega Sopelsa, avevamo il sentore che raggiungere il quorum fosse difficile, anche alla luce dell'alta percentuale di residenti all'estero, ma in cuor nostro pensavamo che i fatti dello scorso anno, quando appunto anche in quel caso l'unica lista senza quorum aveva portato al commissariamento, e pensava Sopelsa che questa potesse essere stata una lezione, tra virgolette, invece evidentemente non è stato così.
La provincia vota sì, parliamo in questo caso del referendum. In Veneto però nessuno così basso, la percentuale locale dei favorevoli si è fermata al 56%, record a Selva 68,7%, il ministro D'Incà addebita al dato le indicazioni di esponenti della Lega. Quindi il voto al referendum in provincia di Belluno, i bellunesi mostrano di essere i veneti più scettici nell'esprimersi per il taglio dei parlamentari, i sì si sono fermati al 56%, il dato più basso della regione. Il ministro di Borgo Valbelluna, Federico D'Incà, fornisce una chiave di lettura legata alla rappresentatività territoriale. Nel bellunese c'è il timore di non venire rappresentati a Roma perché si è in pochi. Ovviamente questo era il timore e anche le ragioni per cui molti hanno scelto di votare no al referendum. L'articolo è di Federica Fante. Con il consenso espresso dagli elettori in questo referendum, dice il ministro, si inaugura un nuovo metodo che i cittadini hanno dimostrato di apprezzare, il sia la riduzione del numero dei parlamentari che dalla prossima legislatura passeranno dai 945 attuali a 600 ed è stato approvato con ampia maggioranza che permette finalmente a questa riforma di essere definitiva, fa notare. In un articolo di RSA Trentin ci sono però anche le opinioni. Massaro, un danno alla democrazia, De Pellegrin dice valorizzare la provincia. Per qualcuno è l'inizio di tutto, per qualcun altro è la fine. Diverse le opinioni, ad accordarsi è la stragrande maggioranza del paese che ha votato sì, c'è Camillo De Pellegrin, sindaco di Val di Zoldo. In Italia non cambia mai nulla, le iniziative tese alle riforme tendenzialmente falliscono, ha detto, per noi non cambierà molto, non è vero che verrà meno la nostra rappresentanza nella capitale. Massaro invece, sindaco di Belluno, Jacopo Massaro, ha deciso di votare no perché non è vero che si riducono i privilegi dei nostri parlamentari, perché l'indennità, i vitalizi e tutti gli altri benefit restano inalterati. E poi ci sono gli effetti negativi da considerare. Il primo è che le forze politiche che oggi siedono in Parlamento avranno più potere per decidere quali sono i pochi candidati da inserire, mentre oggi le forze politiche sono obbligate a far sedere in Parlamento anche i rappresentanti più scomodi che però fanno bene alla democrazia. Chiudiamo il Gazzettino e passiamo al Corriere delle Alpi. Corriere delle Alpi che titola in prima pagina un plebiscito per Zaia, terzo mandato con il 76%, stravinto il derby leghista 45-16, disastro PD, Batosta 5 Stelle. Adesso abbiamo trattato già ampiamente sul Gazzettino tutta la questione elezioni, quindi qui leggeremo velocemente i titoli prima di passare a qualche altro argomento. Anche su Corriere delle Alpi nella prima c'è un'infografica con la sintesi dei risultati e le percentuali. Per quanto riguarda il Veneto, appunto, come dicevamo, referendum in Veneto sì al 62% con il picco della partecipazione, D'Incà avanti con le riforme, ora Senato su base regionale e legge elettorale. Come leggevamo però a Belluno è stato il picco dei no, è stata la provincia dove il sì ha conquistato una percentuale più bassa, si è fermato infatti al 56,1%. Andando avanti, Belluno, appunto, il sì non va oltre il 56% e ora la montagna chiede garanzie. D'Incà, Movimento 5 Stelle, esulta, ci sarà particolare attenzione per le aree periferiche e De Mene che dice ora unire le Camere. E poi ci sono anche i dati del referendum comune per comune. Per chi volesse approfondire e leggere appunto i dati, siamo a pagina 7 del Corriere delle Alpi. Su Zaia, plebiscito senza precedenti, disfatta di Lorenzoni e dei Grillini, un altro titolone, disastro del PD, mai così basso, Lorenzoni al 16% prenota 8 poltrone, questo un altro titolo, una batosta per il Movimento 5 Stelle, si balla attorno al 3%, il sì al referendum per consolarsi. E poi ancora andiamo alla composizione del Consiglio regionale, Lanzarin e Pan, assessori uscenti che hanno rischiato di restare appiedati, i membri della giunta regionale uscente si sono difesi dall'assalto di nuovi pretendenti, il trionfo di Bottacin, come abbiamo appunto letto prima. Tagliamo le pagine che riguardano le elezioni, abbiamo già trattato ampiamente l'argomento sul Gazzettino e leggiamo le notizie che riguardano altri argomenti per chiudere la rassegna di oggi. Siamo sempre su Corriere delle Alpi.
Andiamo alla prima di Belluno, siamo a pagina 31, attacco hacker ai server Luxottica, lavoro sospeso in tutti gli stabilimenti. Il team internet ha lavorato tutto il giorno per bloccare e isolare un malware entrato nella rete. Oggi la ripresa del lavoro, è una notizia che abbiamo dato noi anche ieri sul sito dell'Amico del Popolo. Attacco informatico al colosso dell'occhialeria Luxottica, tutti i dipendenti degli stabilimenti italiani di produzione e logistica ieri sono rimasti a casa. Al mattino si è lavorato, ma poi è stata bloccata l'attività del secondo turno, quello pomeridiano, e del terzo turno, il notturno. L'attacco è partito nel corso del fine settimana, quando può essere più semplice mettere a segno simili colpi. Già domenica i computer hanno cominciato ad avere problemi che sono scoppiati poi ieri mattina. Secondo fonti aziendali, Luxottica è stata presa di mira con un malware che sarebbe entrato nella rete di uno dei marchi controllati. L'attacco, assicurano da Luxottica, è stato bloccato, il malware individuato e isolato senza causare danni all'infrastruttura IT dell'azienda. In meno di 24 ore è stato realizzato un vaccino ed è iniziata la procedura di bonifica dei server interessati dall'attacco. Luxottica ci ha comunicato che c'è stato un tentativo di entrare nei sistemi del gruppo dall'esterno, informa Nicola Brancher, segretario interprovinciale della FEMCA CISL. Luxottica sostiene che gli hacker non sono riusciti a fare breccia nel server, che l'azienda si è difesa, ma che per maggiore tranquillità è stato scelto di spegnere tutto. E ancora un'altra notizia che riguarda in questo caso vandalismi in via Sottocastello, rotta la targa per Lori Storme. Siamo nella città capoluogo, a Belluno, nel centro storico. È stata staccata dal muro e spezzata lungo la strada bicchieri e bottiglie di alcolici. Massaro, i controlli ci sono e ci saranno, le famiglie rafforzino il ruolo educativo, l'articolo di Alessia Forzin. Il valore economico è irrisorio, quello affettivo è impossibile da stimare. La targa di intitolazione del giardino sotto Palazzo Rosso a Lori Stormen è stata divelta dal muro, spezzata e abbandonata a terra in pezzi. La mara scoperta è stata fatta domenica mattina, un'altra mattinata passata dai residenti in via Sottocastello e da chi frequenta la viuzza per passeggiare o raggiungere il centro storico a dribblare bottiglie di superalcolici e birra, bicchieri di plastica, immondizia e qua in qualche caso anche escrementi. I risultati della movida, se così si può definire, del sabato sera. Come dicevamo, domenica mattina chi saliva le scalette si è accorto della targa dedicata a Lori Stormen frantumata a terra. Provo molta delusione, dispiacere e rabbia, commenta il sindaco Jacopo Massaro. I vandalismi sono sempre odiosi, lo sono di più quando investono cose che raccontano la memoria di una città. Andiamo avanti, leggiamo un altro paio di notizie prima, anzi un'ultima notizia prima di chiudere la rassegna di oggi, altrimenti andiamo troppo lunghi. Parliamo in questo caso di promozione del territorio. Gorza, il turismo è vivo nonostante la pandemia, il consorzio Dolomiti Prealpi ha tirato le somme di un anno comunque importante. Lavoriamo concretamente per dare vita al marchio d'area della Valbelluna. L'articolo è di Raffaele Scottini. Potevamo essere messi al tappeto da questa pandemia, invece siamo più vivi che mai. È battagliero presidente uscente del consorzio Dolomiti Prealpi, Lionello Gorza, che ieri sera si è riunito in birreria Pedavena per l'assemblea annuale che si sarebbe dovuta tenere ad aprile, ma è stata rinviata a causa del lockdown. Il comparto del turismo ha resistito al colpo della pandemia e per gli operatori del settore è un momento cruciale per riorganizzarsi dopo l'emergenza coronavirus e riprogrammare il futuro. Vivi e combattivi sono tutti i nostri soci che hanno vissuto mesi difficili, ha detto Gorza. In questi mesi abbiamo lavorato su molti fronti, spiega Gorza, che è in attesa dell'esito delle votazioni per il rinnovo delle cariche, e Gorza mette l'accento sull'importanza della promozione sia cartacea che online. Mi piace ricordare la brochure Hike and Bike, centri storici, enogastronomia e la guida eventi, completati in questi mesi difficili grazie al contributo del GAL 2. Quello che posso dire è che siamo di sicuro, abbiamo subito un rallentamento, ma non ci siamo fermati, rimarca Gorza. Anzi, in questo anno così strano abbiamo posto le basi per un'ulteriore crescita futura. Con questo articolo chiudiamo la rassegna stampa di oggi, vi invitiamo a seguire le notizie che verranno pubblicate, tutti gli aggiornamenti anche sulle elezioni che pubblicheremo sul nostro sito internet www.amicodelpopolo.it e poi anche di conseguenza sulla nostra pagina Facebook e sui nostri canali social. Grazie a tutti per l'ascolto, ci rivediamo domani mattina per la rassegna stampa e a prestissimo. Grazie, buona giornata, buon martedì.